Non sono per le cose che finiscono, non compadisco più alle che non durano Non sono per le cose che ti lasciano, all'improvviso solo Non amo questo mondo che si muove e che ogni giorno sembra anche migliore Non amo tutta questa frenesia di cambiare Non sai che si potrebbe stare per dei mesi appesi ad un aquilone Guardando il cielo che si muove ed il sole che muore Non sai che non succederebbe niente, se anche non si sapesse un accidente Di quello che succede in qualche posto, dall'altra parte del mondo o dell'universo O dell'universo Oggi nella vicenda spaziale Sognius 25 è sbarcata su Marte Ci sono delle cose che succedono Ci sono tante cose che non tornano Ci sono delle cose che non possono Eppure sono Ci sono delle cose bellissime Che diranno lo spazio di un secondo E poi tutta la vita dura un secolo E sei fortunato Non sai che si potrebbe stare sempre Appesi ad un aquilone